Buongiorno a tutti cari amici, eccoci qui con il grande Enrique Tejedor, un maestro internazionale spagnolo che adesso non è ancora riuscito a diventare GM, ma sarà questione di poco tempo, ma nel Blitz è un mostro. Vediamo qua, questo è il tuo account su chess.com, vediamo un elo di 2800 punti, questo è un elo bullet, vero? Sì, E qual è il tuo elo Blitz? 2700? por ahí. Più o meno 2700. E sull'ICES qual è il tuo elo? 2000... no, 800. e 2900, no? Anche a En bullet. volte bullet. Quindi un giocatore fortissimo, cioè tra i primi al mondo su internet, anche se non ha ancora fatto video, quindi non è ancora molto famoso. E tra l'altro, e dal vivo, qual è stato il tuo massimo elo FIDE Blitz? 2578. 2578 punti elo, quasi 2600, che penso che in quell'epoca era ancora più difficile, no? Che l'elo normale, perché c'era poca gente, no? Che aveva l'elo Blitz. Sì. E sei stato anche campione assoluto della Spagna, no? Nel Blitz, che è un risultato, no? Importantissimo, perché è difficilissimo, no? Giocava gente fortissima, Santos Latasa con quasi 2700 punti, Sì. giocatori fortissimi, perché la Spagna è un paese molto più forte dell'Italia, quindi abbiamo un campione Blitz che oggi ci illuminerà con le sue partite, quindi avremo l'onore di vederti giocare. Quindi andiamo a giocare, lanciamo la sfida e adesso cosa facciamo? 3 minuti o 3 più 2? 3 minuti. 3 minuti. Andiamo a lanciare la sfida. Adesso hai 2704 punti. Dobbiamo vincere perché dobbiamo fare bella figura con gli utenti. Lanciamo la sfida? Vediamo chi accetta. Lanciamo la sfida. Possono accettare giocatori con un minimo di 2554 punti fino a un massimo di 3104 punti elo. Chi sarà il fortunato o lo sfortunato? Vamos, andiamo. E4. Cosa giochi? La siciliana. D4. Come si chiama questo gambetto? La Lapin. Morra. Ah, quindi non accetti il gambetto, Transponemos a Lapin. preferisci trasporre nell'Alapin. Invece preferisco accettare il gambetto perché un pedone è un pedone. Sono materialista. Tu invece ti definisci di più un giocatore strategico o tattico? Un poco más táctico. Più tattico che strategico. Non mi hai fatto vedere in questi giorni questa posizione. Tu mi hai fatto vedere questa posizione. Che mi hai insegnato questa posizione. Sí. Sì, questa è una posizione che Enrique Tejedor, Teje per gli amici, conosceva già. Quindi adesso stai terminando lo sviluppo e lui ha un po' più di spazio ma ha una debolezza, no? Il pedone isolato, no? Al centro. E come valuti la posizione? Cosa direbbe qua Stockfish secondo te? Bueno, tiene la debilidad de 4. Lui ha la debolezza in D4. Vamos a bloquear la debilidad. Quindi vuoi creare un blocco in D5. Secondo te un motore come valuterebbe questa posizione? 0,40 para blanco. Quindi adesso il motore preferirebbe il bianco, secondo te. Ma noi vinceremo comunque, tu vincerai comunque la partita. È che è difficile a volte trovare un piano con il bianco. L'alfiere in E3 no, è brutto, non so bene cosa faccia. Cavallo E5. Cosa vuoi fare? Stai guardando l'alfiere in C8 che non ti piace, vedo, no? Sí, el alfil está un poco torpe. Un poco malo. Quindi l'alfiere in C8 secondo te è cattivo. Vediamo cosa farà, se riuscirà a tirarlo fuori o se avrà altri piani. 1 minuto e 50. Alfiere F6. Quindi cavallo E4. Donna D8, sottraendosi, no, dall'attacco. Se vuoi puoi fare qualche freccia anche con il mouse. Questa era alguna freccia. Ah, va. Ok, così te che ci ha fatto vedere i suoi piani. Se ci fai vedere con delle frecce, con una freccia, Sì. i tuoi piani sarebbe fantastico, così vediamo dove vuoi mettere i pezzi. Adesso l'alfiere andrà in D7, torre in C8 e l'alfiere potrebbe andare in B5 anche. B5, C6. Anche in C6, sì, interessante.
E questo cambio ti piace o no? No. Ah, ah. Por Adesso las casillas negras débiles. perché indebolirebbe le caselle nere. Lui ti ha mangiato in F6, ora cosa facciamo? Prendi, va bene. Donna G4. È aggressivo. Ti fa paura il suo attacco? Un po'. Ora cosa facciamo? No es fácil la cosa. Non è facile. 1 minuto e 20. Amenaza alfil H6. G5. Donna F5 non ti piaceva? Donna F5. Per cambiare le donne. Interesante. Un po' squallida per te. Tu vuoi mantenere le donne in gioco. Ok, quindi adesso torre C5. Ok. A questo punto cosa farà? Torre di 8, mettendo la torre sulla colonna aperta. Ok. Fiere di 7. 1 minuto e 13 contro 1 minuto e 10, ma vedremo quando ci sarà poco tempo come il teche metterà... Oh, cavallo per D5. E per D5 era possibile per D5? Pari, no? Aquí ha habido un pequeño error. Sei caduto in un trucco. A questo punto, ma è perso oppure si può ancora recuperare? Dai, adesso sprint, non perdere questa partita. Ti ho visto vincere posizioni peggiori. Ok. 46 contro 57. Avanti tutta, avanti tutta. Stiamo perdendo. Donna F5, 52 secondi. Ora si avvicina allo Zeitnot. Torre E4. Donna G6, donna per G6, re G8. Cavallo per D5, re F8. Torre G4. Ce la dobbiamo fare. Torre per... Lui è il pedone passato, ma abbiamo vari pedoni. B6. Avanti tutta. Re E7. Re di 7. Avanti che devi vincere. Torre C4, attaccando l'alfiere. F5. Spingendo. G3. Torre di 6. 20 secondi. Vediamo se ce la fa. Non dico più nulla. Inizia lo Zeitnot. È finish, non c'è incremento. Vediamo. Vediamo. Non dico nulla perché sono tesissimo. Vediamo. C'è pressione sulla colonna D. 12 secondi. 10. Avanti tutta. Ora te che vince. Magia. Fatta! Non ho detto nulla nella fase finale. Una partita da cardiopalma. Era vinta alla fine. Penso che fosse vinta, no? Alla fine era vinta. Non ho detto nulla perché è il finish, ma penso che se non avessimo perso del tempo parlando avresti vinto, no? Se fosse stata però una partita bellissima. E cosa ne dici? Ne facciamo un'altra? Sí. Vogliamo vederti vincere. Adesso cercherò di ancora con i nero. 2801. Avanti. E 4. Concentrati al massimo. Siciliana. Tu giochi, io commento. Ok, siciliana chiusa. Teche è un esperto della siciliana chiusa, lui da bianco. Però quindi saprà tutti i trucchi da nero per batterla. Fiere per F3. Cavallo F6. Arrocco. A questo punto torre C8, il nero vuole giocare nell'ala di donna, il cavallo in D4 un ottimo avamposto, B5 fantastica, togliendo il cavallo dalla presa, B4 avanti tutta, E6 attaccando il cavallo del bianco, e ora? Donna per G5 prendendo il pedone ed accettando la sfida.
cavallo G4. Ora le cose si complicano, abbiamo un pedone in più, sappiamo che un pedone, ma la donna è sotto attacco, le cose sembrano difficili. Se ha complicado el tema. È difficile ora. Riusciremo a farcela oppure no? E su F6 abbiamo dato il pezzo. È stato difficile. Re G7. Ora abbiamo un pezzo in meno, però magari riesci a rubarla. Cavallo D4. E5, cavallo C6. Abbiamo alcuni pedoni, lui ha la coppia degli alfieri. Vediamo se ce la si fa. Non è ancora facile. Penso che ci siano chance, no? Tanti pedoni. Hay un poco de compensación. C'è compenso, c'è del compenso per il pezzo. Vediamo se riesci a creare una fortezza. Ho fiducia nelle tue possibilità. Cavallo E5 attaccando D3 minacciando Mari. Cavallo G4. Questo cavallo è piuttosto forte. E5 adesso. Vediamo adesso. Ah, tu pensavi che avesse giocato alfiere H3 ed eri pronto a giocare H5. È forte questo cavallo, questa massa di pedoni. F5. Wow. Adesso giochi per il vantaggio. Se vinci questa partita, vediamo. Chi sta meglio ora? Pequeña ventaja blanca. Leggero vantaggio bianco. Solo leggero. Sí. 3 peones por la pieza. 3 pedoni per il pezzo. Algo de compensación. C'è molto compenso per il... Dal nulla, no? Prima non c'era nulla. Centro cerrado. Los alfiles. Il centro è chiuso e quindi gli alfieri non sono fortissimi. Catturando verso il centro. Recuperi il pezzo! Fantastico! Però ora lui ha più materiale, no? No. Cosa giochi? Occhio. Interessante. Torre V6 per attaccare a 2. Fantastico. Grandissimo controgioco. Dai che la porti a casa. Dai, dai, dai. Ah, ho capito cosa pensi. Furbo. Vuoi mettere la... L'hai vista subito, questa mossa crea grandi grattacapi al bianco, grandissimo. No, forse torre G4 è forte, no? Minacciando H5. Su torre G4 cosa fai? Torre A6 y torre por. Ok. Avanti tutta. Torre A6. Ah, e A5, A4. Era possibile di 5 torre di 6 anche? Tutto. También. Sí, Adesso chi sta meglio? ventaja negra. Vantaggio nero. Quindi da una posizione persa con un pezzo in nero in meno. Fantastico. Che pedone è meglio prendere? Wow, wow, fantastico. La regola di Tarrasch, no? Il pedone davanti alla torre. Peón pasado alejado. Il pedone passato lontano. Wow, fantastico. Quindi ora stai meglio perché la sua torre è passiva. Torre pasiva. Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Mattoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.mattoscacco.com. Wow, ora è senza speranza lui, ora cade anche E5. Io avrei giocato diversamente, ma questa tecnica, cioè una partita maestra. Cos'è riuscito a creare dal nulla? Teche, cioè avevamo prima un pezzo in meno e hai vinto. Io forse avrei abbandonato qui, invece non hai abbandonato e hai sconfitto un 2800 di elo. Grandissimo, top. In questa posizione che io pensavo fosse persa, invece no, cavallo per C2, hai mantenuto il sangue freddo e qua hai tantissimo gioco perché è vero, il centro è chiuso, no? E gli alfieri
non possono esprimere, no, il massimo della loro forza. Oh, fantastico. Io ti consideravo sconfitto già, pensavo che vincesse il bianco, però adesso questo finale stai meglio e trovi il piano torre B6 fantastico, torre G3 punto esclamativo. Ecco, e su torre G4 cosa avresti fatto qua? Torre A6. Torre A6 e su torre A6 e su H5 con l'idea di catturare e prendere in D6. Torre por A2 seguramente. Torre per A2, torre per G6. Aunque es interesante re H6. Prima, no? Sí, para obligar a comer con Re peón. H6. Ah, perché su torre per G6 prendi Re por- e se lui prende in D6 poi potrai appoggiare questo pedone, no? Sí, torre por D6, torre por... Ah no, Sì. la torre mantiene la difesa e quindi Sì. vince. Ah, e su H per G6 torni indietro e la torre non può attivarsi. Torre pasiva. Poi prendi A2, tacchi, perché il re difende il pedone. Bello. Bello. Invece il G3 è la mossa geniale. Torre F1, torre A6, torre A3, punto esclamativo. A5 fantastica, magnifico. B per A4, B3, bellissima. E qua B per A2. Io pensavo ad altre mosse, tipo torre per A4, però il pedone può aspettare. Peón E pasado. qua se avesse giocato un'altra mossa avrebbe perso lo stesso, no? Con calma. Zuzvan, no? Lo metti in Zuzvan perché non può mai Sì. muovere la torre. Tu passi lungo la colonna, no? Mm. E poi vinci. Però l'unica cosa, magari tu giochi così, no? Mm. E poi prendi tutti i suoi pedoni. Y el de C pasado. E poi Sì. anche se per esempio dovessi sacrificare la torre, vinci, no? Mm. Per esempio, anche così, no? Potresti vincere. O D5. o D5, torre per A2, Torre H8. torre H8, re G7, Torre por... torre per H7, re per H7, C3. C3, no? Il re è troppo lontano. D4, prova ad avvicinare ancora il re, ma il finale si vince da solo, no? Ora re scacco, poi spingi pedoni, avrai una donna, due donne, hai vinto. Fantastica partita, magari ci vedremo presto con altre partite. Grazie per essere stato qui, un onore. Alla prossima. Ciao a tutti amici, alla prossima.